Salto nel vuoto o nel veto. Sì, perché nel centrodestra di Vicenza c'è chi forza la situazione e a forza di ultimatum si impone nella coalizione facendo leva su rapporti di forza. Così Forza Italia, che dopo aver legato la Lega a un patto di sangue per cui Carroccio a Vicenza deve solo tacere, ha chiamato Fratelli d'Italia ad allinearsi al candidato berlusconiano, pena l'emarginazione politica in tutto il Veneto. L'unico che si è liberato da vincoli e legacci è Francesco Rucco, l'alfiere delle liste civiche, che per questo paga pegno. Sulla sua testa c'è il veto sempre di Forza Italia, che non lo appoggerà mai. Piuttosto tirerà fuori dal congelatore già pronto e precotto il nome di Fabio Mantovani, che va solo scaldato un pochino. Lunedì mattina, nel summit dei leader di centrodestra, Forza Italia confermerà la candidatura dell'ex presidente dell'Ordine degli Avvocati di Vicenza, che a 2 mesi dal voto deve ancora iniziare da zero. A differenza di Francesco Rucco, non ha ancora un comitato elettorale, non ha un'organizzazione alle spalle, non ha uno staff di comunicazione, non sa nemmeno con che risorse dovrà pagare la campagna per le amministrative, ma in cambio nel duello per la poltrona di sindaco potrà contare su 2 armi efficaci: il simbolo di Forza Italia e soprattutto quello della Lega. Francesco Rucco però potrà rispondere invocando il voto disgiunto. Gli elettori metteranno una croce sul simbolo che vogliono, ma potranno indicare poi la preferenza per il candidato delle liste civiche. Fratelli d'Italia, da parte sua, ha sempre detto che appoggerà Francesco Rucco, a meno che la coalizione non candidi Superman, e per quanto Fabio Mantovani possa essere Clark Kent, anche senza occhiali, non sembra proprio il supereroe di queste elezioni. Insomma, Fratelli d'Italia probabilmente resterà su Francesco Rucco e il primo turno delle amministrative finirà col trasformarsi nelle primarie del centrodestra. Un gioco pericoloso, un azzardo politico di cui si deve assumere la responsabilità Forza Italia col suo salto nel vuoto o nel veto.